Ci troviamo nei colli orientali del Friuli, terra di vigneti e di grandi vini. Valentino Butussi nel 1910 ha fondato la sua azienda donando passione a questo splendido territorio. Caratterizzato da marne e rocce arenarie che fanno sì che sia una caratteristica importante per realizzare splendidi vini. In questo caso parliamo di un bellissimo Friulano in purezza, frutto dell'annata 2016. Già dai colori manifesta la sua gioventù, quindi un colore che richiama un giallo paglierino un pochino scarico, ma un vino già dotato di una buona struttura. Da un punto di vista olfattivo regala gioventù, note agrumate, floreali, flori bianchi, freschi, che ricordano sensazioni di gelsomino, una frutta anche a polpa bianca. Sul finale sorprende per note anche di frutta secca, tipiche un po' del Friulano, e anche una mineralità che emerge e racconta note sul fuori. Da un punto di vista gustativo... È un vino bello, piacevole, che esprime grande freschezza e una grande sapidità, frutto della vocazione territoriale. Un vino ancora in una fase embrionale, ma che esprime tantissima dinamicità. Un vino da goderne ora, ma anche aspettarlo, perché sicuramente in futuro potrà donare maggiori emozioni. Grazie a tutti!